Eccoci qua per le mie ragazze e i miei ragazzi del segno del Sagittario, ascendente Sagittario, Luna o Venere in Sagittario. Andiamo a vedere cosa può accadere nell'amore nei prossimi 7-6 giorni, sia che tu abbia una persona sia che non ci sia ancora nessuno. Andiamo a vedere cosa è previsto in qualità di karma, di dharma per l'evoluzione della tua anima, quindi vediamo nella realtà fenomenica cosa può accadere per tale adempimento. Rispetto alla lettura di tarocchi online, invito sempre a guardare il video sui tarocchi e come funzionano le letture generali, come prendere le letture generali. Metto il video sotto all'info box in descrizione, fondamentale perché i tarocchi non leggono il futuro. I tarocchi leggono delle possibilità, le infinite possibilità animiche, karmiche e dharmiche sulle quali mettere l'attenzione affinché tu possa realizzare la completezza che sei venuta qui a manifestare sulla terra, ok? Detto questo, invito sempre a studiare i miei podcast dell'arte sciamanica per praticare la magia consapevole e rendervi libere dallo psicopenitenziario in cui ci troviamo, che ci vuole schiavi e delegando all'esterno la responsabilità di ciò che ci può accadere. Siamo noi i responsabili sempre delle nostre proiezioni di vita. Ecco perché invito sempre a studiare nel mio canale, lo dico soprattutto alle ragazze nuove. Per chiunque lo desiderasse, ho messo in vendita a disposizione in formato PDF il mio primo libro, Il risveglio della coscienza, che è una tesi in naturopatia, e potete scrivermi all'indirizzo taromantic21@gmail.com. Ok, detto questo, ragazze mie, ragazzi, partiamo. Vediamo qual è. Video sempre valido dal momento in cui lo guardi. Energia guida, carta guida per te, Sagittario, carta guida. Carta guida. La temperanza, qua ci sei tu. Ti vedo che va tutto a tuo favore in questa settimana, soprattutto per quanto riguarda l'equilibrio dentro di te. Un nuovo equilibrio ritrovato, un iniziare a darti amore come si deve. Vedo un equilibrio ritrovato, c'è un'energia di grande equilibrio tuo, di centratura, di fermezza interiore. 5 di spade, qua abbiamo avuto un po' di tensioni relative all'amore, se arriva l'amore oppure rispetto all'amore, un po' di tensioni con qualcuno. Qua vedo che c'è un equilibrio in te ritrovato. Se abbiamo una persona e ci sono state delle tensioni, qua vedo che verrà trovato l'equilibrio, va bene? Vedo dialogo, la temperanza è parlarsi, no? Per trovare un equilibrio. Questa è in linea generale quello che può accadere in questa settimana. Andiamo a vedere cosa ci racconta la stesura in grande. Vedo dialogo, apertura, comunicazioni con la temperanza che portano equilibrio, comunicazioni, vediamo, Sagittario. Cosa ci raccontano i tarocchi, Sagittario, amore, prossimi 6-7 giorni. Vediamo. Due di bastoni, cavaliere di denari, mi dicono che le cose stanno andando un po' lente in amore, ci si sta concentrando sul futuro, sui propri obiettivi personali, lavorativi, l'amore può essere un po' fermo, mi dicono, vediamo. Energia attuale, energia positiva, negativa, passata, futura e conclusione di energia futura. Allora, qua abbiamo il cavaliere di denari, il carro, 3 di coppe, l'asso di coppe. Per alcuni di voi l'amore c'è già stato, c'è un amore qui, vedo condivisione, poi vedo avanzamento, poi un rallentamento, forse per distanza o per lavoro. Vediamo un po' cosa ci dicono. Energia attuale, la papessa, infatti ti vedo con un'energia un po' più introspettiva in questo momento, c'è silenzio con qualcuno, la situazione è un po' stagnante con qualcuno.
Oppure la papessa mi parla proprio della tua energia introspettiva, ti stai dedicando ai tuoi studi, a quello che devi fare, energia un più introversa, no? Vediamo il positivo. Cavaliere di spade. Comunicazioni improvvise. All'attacco, qualcuno passa all'attacco. Comunicazioni improvvise che rompono un silenzio o che si smuove qualcosa. E lo dicevamo anche qui. Vediamo il blocco. L'imperatore. Probabilmente abbiamo avuto a che fare con una persona un po' più inflessibile, un po' più rigida, con la quale c'è silenzio oppure c'è una situazione statica. Vedo comunicazioni qui. Oppure se sei da sola o da solo è come se vedessi un essere un po' più rigida sulle tue posizioni, non ti apri facilmente. Oppure il carattere di una persona qui più inflessibile, dedito al suo lavoro, alle sue cose. Vediamo che è successo qua nel passato. Re di denari, asso di bastoni. Io qua vedo che c'è stato un inizio con una persona, però forse questa persona è troppo concentrata su di sé, sulle sue responsabilità, e quindi qua o c'è silenzio oppure la situazione è un po' più piatta. Oppure sei tu che hai chiuso le comunicazioni con questa persona che ci ha provato, diciamo, una persona qua vedo una persona matura, una persona responsabile, però tu hai dei dubbi. Oppure sei tu molto concentrata nelle tue cose o concentrato nelle tue cose, lavoro, stabilità, denaro, qualcosa che a livello lavorativo ti ha acceso una nuova linfa, quindi ti stai dedicando a questo. Vediamo cosa succede qua. Prossimi 6-7 giorni, Sagittario, 5 di bastoni, 9 di spade, 2 di spade. Avviene un litigio qua, te lo dico. Però con la temperanza qua come carta guida mi parla di un litigio che può essere risolto. Allora, se abbiamo una persona qua, io vedo che ci sono comunicazioni da parte di una persona, però può avvenire un litigio. Cioè ci sono 5 di bastoni che mi parla di ehm, contrarietà. 9 di spade, ansie e preoccupazioni relative a queste contrarietà. E il 2 di spade mi dice non saper cosa fare o cosa pensare rispetto a questo che accade. Che viene dopo il 2 di spade? La regina di coppe. Ti chiedono un po' di pazienza, non devi fare niente. Non devi fare niente, solo un po' di pazienza perché le cose si sistemano a tuo favore. Non subito in questa settimana, dopo il litigio, dopo questa tensione che ci può essere, ma con la regina di coppe qua mi dicono un po' di pazienza perché da un momento all'altro arrivano comunicazioni per sistemare le cose. Ok? Quindi ci può essere ci possono essere dei litigi inerenti all'inflessibilità di questa persona, o per motivi di lavoro, o per motivi di anche terze persone, che possono essere anche l'intorno che ha questa persona intorno, appunto. Infatti le cose possono andare spedite e poi bloccarsi, rallentare un po'. Un po' di pazienza ti chiedono. Per le ragazze e i ragazzi single, vediamo cosa mi aggiungono i mini tarocchi. Qua abbiamo i segni del cancro, pesci, scorpione, capricorno, vergine, toro e ariete, e sagittario come te. Allora, energia attuale, la papessa. O sei tu che comunichi qualcosa a qualcuno perché non ti stanno bene alcune cose e poi aspetti di vedere il risultato, sappi che il risultato è a tuo favore perché non devi fare niente che aspettare la comunicazione. Vediamo la papessa, energia attuale, 3 di spade, qua c'è silenzio con qualcuno, o stiamo elaborando un dolore emozionale vecchio, o ci siamo messe a studiare la legge spirituale per elaborare le intuizioni giuste su come procedere nel nostro cammino, ci siamo riversate sul lavoro, 3 di denari, oppure c'è un blocco per terze persone. Vediamo il cavaliere di spade dal positivo. Il diavolo. C'è una persona che ti parlerà a tutti i costi. Ti parlerà a tutti i costi. Ti vuole a tutti i costi.
C'è molta energia passionale però qua, passionale, sessuale. Questo imperatore qui, vediamo. Il matto. Qua c'è una persona che non si lancia facilmente nei sentimenti, diciamo, o stiamo avendo a che fare, abbiamo avuto a che fare con una persona che non sai se va, se viene, non si lancia facilmente perché è molto concentrato su di sé, oppure sei tu che hai paura un po' a lasciarti andare a questa persona nuova che può arrivare, ok? Che va sparata verso di te, eh? Vediamo l'asso di bastoni, re di denari, passato, regina di denari, ci sono più regine qua, re di denari, 10 di spade. Non so chi ha chiuso una relazione con una persona impegnata qui, oppure se si è avuta una situazione di chiusura con questa persona molto concentrata su di sé e adesso c'è silenzio o c'è una situazione introspettiva. Una persona che era impegnata non si poteva impegnare con te, non lo so, vediamo questo 5 di denari, 5 di bastoni, 2 di spade, ci può essere, qua è un litigio vedo, o c'è già stato e ci sono reminiscenze di questo litigio, 9 di spade, la torre, vedi? Sì, allora qua secondo me o c'è stato un litigio, ci può essere in questa settimana uno scoppio che porta a una rivelazione, a qualcosa, a un non saper cosa fare, ti chiedono di attendere perché sarà questa persona a farsi avanti. Vediamo sul 2 di spade. Il mago, vedi che ti ho detto? Non devi fare niente perché c'è questa persona che vuole un'opportunità assolutamente con te. Se c'è questo litigio, c'è già stato, per la chiusura, la rottura per terze persone o l'incapacità di venirsi incontro, non devi fare niente che aspettare questa persona, mi dicono. Il mago. Regina di coppe. 9 di spade, vedi? Hai un po' paura a lasciarti andare a questa persona qui. Hai un po' paura a lasciarti andare a questa persona qui. Vedi, paggio di coppe, c'è qualcuno che ti vuole. C'è un po' di tensione su questo. Se è una persona nuova, io vedo che passa all'attacco questa persona e ti vedo un po' tesa dentro di te. Che faccio, che non faccio? Mi lascio andare, rompo con la mia rigidità, che faccio, che non faccio? Vediamo un po'. Energia attuale tua di questa persona nei confronti di questa persona. 7 di coppe, infatti puoi avere dei dubbi tu, un po' confuso, perché tu vuoi tanto l'imperatrice, ma non sai se te lo può dare o meno questa persona. Vediamo l'energia di questa persona nei tuoi confronti. 6 di denari, è una persona che vuole venirti incontro, cercare di venirsi incontro, di può stare lontano per lavoro, 2 di bastoni, il 6 di denari, però ti dicono non fare nulla perché lo fa questa persona qui. Così come se una persona nuova, è come se ti dicessero di schiarirti un po' le idee avendo a che fare con le tue emozioni. La tua energia, 7 di coppe e poi la forza, è come se tu volessi avere la forza di recuperare bene te stessa o te stesso, mi spiego? Per alcuni di voi ci possono essere delle opzioni, quindi siete un po' in crisi su questo, che faccio, che non faccio. Qua ti dicono che c'è una persona che passa all'attacco e ti vedo un po' preoccupata su questo. Perché di nuovo la regina di coppe? 4 di denari, vedi, non ti lasci molto andare, stai un po' sulle tue, però questa persona c'è. Poi ovviamente ragazze mie, ragazzi, vi metto anche le meditazioni su come agire nei confronti di una situazione, una persona, un incontro, no? Stanno nella playlist meditazioni guidate, sono brevissime meditazioni quando avete a che fare con qualcosa e non sapete come fare, ok? Qua abbiamo i segni del leone, anche del gemelli, ariete, sì. Vediamo cosa muove questa persona. Lo facciamo con i miei oracoli lui-lei. Per tutte le ragazze nuove li potete trovare sotto all'info box in descrizione. E vedi? Ti penso anche quando sto con lei, sto impazzendo. Guarda, allora per alcuni di voi, adesso che mi è uscita questa carta, mi danno anche altre informazioni. C'è una persona con la quale
tu hai chiuso una relazione perché aveva un'altra persona, e sei in confusione. Che succede? Cerchi di trattenere le tue emozioni. Fatto sta che questa persona arriva all'attacco, vuole un'opportunità con te. Inizialmente qualcosa di sessuale, di sensuale, però con il mago mi dice che c'è un'ottima probabilità che questa persona voglia ancora di più con te. Perché questa persona ha chiuso la relazione con un'altra persona, l'ha chiusa e rientra da te. Quindi, cosa vuoi fare tu? Questa è la domanda. Ti vedo chiusa o chiuso, però sta a te la scelta, mi spiego. Io vi consiglio sempre di approcciarvi all'emozione che vi arriva, non alla persona in sé, come vi spiego sempre negli ultimi podcast che sto mettendo nella playlist l'arte sciamanica, ok? Vediamo qualcos'altro. Vuoi sposarmi? Vuoi sposarmi? E qua ragazzi te l'ho detto che questa è una persona che vuole un'opportunità importante con te. Vedete un po' come vi risuona? Questa è una persona che vuole un'opportunità importante con te. Se c'era una terza persona non c'è più questa terza persona. E qua verrà la distruzione della relazione che questa persona aveva con un'altra persona e vuole un'opportunità con te. Inizialmente ti vedo un po' sulla difensiva, però poi sta a voi scegliere, no? Invece se è una persona nuova è una persona, può darsi che tu stia chiudendo una situazione con un'altra relazione a livello emozionale. Arriva questa persona, non sai cosa pensare e poi sta a te vedere un po' come recuperare te stessa anche sulla vita emozionale, no? O te stesso. Vediamo un po' cosa dicono l'ultima carta di Rider Waite, amore, Sagittario. Sì, 6 di bastoni, io vedo successo. Vedo che tu avrai sotto controllo la situazione, prendi le decisioni giuste, avrai successo, mi dicono. Quindi qualsiasi scelta tu decida di fare ci sarà successo per te. Guarda, c'è il 2 di coppe. Io credo che qua vi lascerete andare perché avrete la giusta intuizione, come ci insegna la papessa, che fa le cose con saggezza, ok? Vediamo cosa ci dicono gli altri oracoli. Pace. Young, vedi come sono forti questi oracoli, come i tarocchi. Sì, perché c'è una persona che vuole fare pace con te, lo manifesterà, tu ti chiederai il perché, avrai le tue domande, ok? Prima di dire sì. Cosa c'è dopo? Scambiarsi doni. Io qua vedo che tutto fluisce, c'è pace, c'è bellezza, c'è equilibrio, ok? Quindi, ragazze mie e ragazzi, vi faccio un grandissimo in bocca al lupo, noi ci vediamo alla prossima e come sempre, che Dio vi benedica. Mua!